Debutta al Festival di Sanremo 1993 con Ma non ho più la mia città Classificandosi seconda tra le nuove proposte dopo Laura Pausini Successivamente partecipa al Festival italiano con il brano Chissà E' al Festival Bar con Sognare e Sognare L'album di debutto vende oltre 200.000 copri Nel 1994 è di nuovo al Festival con Non è un film Contro gli orrori della guerra civile nella Bosnia Lo stesso anno interpreta assieme ad Andrea Bocelli il brano Vivere Il suo secondo album è disco di platino per le vendite Nel 1996 pubblica il suo terzo album e nel 1997 viene pubblicata la sua prima raccolta di Geraldina Intitolata Il Sole Dentro, disco d'oro per le vendite Dopo due anni di vera assenza dal grande pubblico Si ripresenta nel 2000 al Festival di Sanremo con la canzone autobiografica Jackie e Vampiri e ottiene il disco platino per le vendite Trainata nella stagione estiva dal singolo Mammone Nel 2016 ritorna sulle scene ed il primo luglio pubblica il singolo Energia Diretta Signore e signori, Gerardina Trovato Per la sezione canto Gerardina Trovato premiata dal vice sindaco Silverio D'Angelo e dal procuratore e dal comandante della Capitaneria di Porto Giampaolo Arcangeli Grazie di essere qui Gerardina Con la motivazione per la sua carriera vissuta sull'onda della passione musicale Con grande talento e professionalità senza mai dimenticare la solarità della propria terra e delle proprie origini Bene, allora il vice sindaco consegna il premio a Gerardina Trovato e poi ti lasciamo qui ad esibirti Grazie ancora di essere qui con noi e complimenti per tutto e per la tua carriera e tutto quello che hai fatto e tutto quello che farai Gerardina Ruppare il vento a un aquilone, gridare senza una ragione Orgere forte come pazzi, piedi nudi sopra i sassi Vivere adesso e non domani, come gli zigari su un prato E nella pioggia dalle mani E questa voglia di parlare Ciò fra una duvola sul mare Tra due rocce sotto il sole E tra qualcuno spaga un cuore E questa voglia di giocare Senza più quanti con la neve Morire prima di invecchiare Non ho più il terrore E questo è normale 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 Siamo fra un po' Gerardina Grazie